Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, notizie dal web e non solo di oggi, mercoledì 28 dicembre. Vola dal Tagadà e cade da 4 metri, trauma cranico per un bambino di 10 anni. Un incidente che avrebbe potuto avere conseguenze gravissime è avvenuto alle 18 di martedì pomeriggio al Luna Park che si è stabilito per le festività natalizie in Campo Cannoni. Un bambino di 10 anni è caduto dalla giostra del Tagadà facendo un volo di quasi 4 metri. Fortunatamente, facciamo i debiti scongiuri, avrebbe riportato solamente un leggero trauma cranico. Immediatamente dopo la caduta sono intervenuti i sanitari del 118 che hanno portato il bambino in codice giallo assieme alla madre. C'è stato anche l'intervento dei carabinieri. Non sono note le cause della caduta. Secondo una testimonianza di seconda mano, la madre avrebbe detto che il bambino era stato spinto. L'età minima per accedere alla giostra a Tagadà dovrebbe essere di 12 anni. Non è noto se la madre fosse consapevole che il figlio non avrebbe potuto accedere all'attrazione che, come è noto, ruota su se stessa a velocità variabile e durante la rotazione viene fatta inclinare in modo ondulatorio e in maniera repentina, facendo sobbalzare i passeggeri. Dopo l'incidente, l'attività dell'attrazione è stata sospesa. Al momento della pubblicazione di questo servizio non è noto se non sono stati presi dei provvedimenti a carico del titolare. C'è anche da dire che questi ragazzi sono di statura così importante che non è facile capire l'età esatta di questi giovani. Scontro tra un'auto e una moto, frattura alla gamba di una minorenne. Un brutto incidente è avvenuto alle 19 di sera circa a San Felice, nei pressi del bar della Mora. Un ragazzo di 17 anni, alla guida di una moto, con una ragazzina di 13, si è scontrato con un'auto. Purtroppo la giovane ha riportato un trauma importante alla gamba. Il ragazzo sembra non abbia avuto particolari conseguenze. Non è nota la dinamica, si presume, ripetiamo, si presume che l'auto si sia immessa in strada e i giovani non siano riusciti a fermarsi in tempo. Anche in questo caso c'è stato l'intervento dei carabinieri. Su tutto quel tratto di strada il limite di velocità è di 30 km/h. È rispettato solo da chi utilizza bici tradizionali. Anche le bici elettriche, come è noto, sono quasi tutte truccate e superano tranquillamente i 40 km/h. Ti piacciono le lingue straniere? Ami viaggiare e conoscere nuove culture? Allora il liceo linguistico è l'indirizzo che fa per te. Avrai la possibilità di svolgere visite di istruzione stage linguistici all'estero, come le nostre quarte che quest'anno andranno a Salamanca in Spagna, mentre le terze si recheranno a Würzburg e le seconde a Malta. Potrai vivere esperienze di PCTO, percorsi per le competenze trasversali e orientamento, coinvolgenti e interessanti, a contatto con il territorio, in collaborazione con il Forte San Felice, la Marcigliana
il Museo Diocesano di Chioggia e altri enti. Avrai l'opportunità di conseguire le certificazioni linguistiche in tutte le lingue studiate, inglese, tedesco, spagnolo, rispettivamente Trinity, Goethe Institute, DELE, e partecipare a progetti innovativi e interattivi come il Key View Clima, che favorirà il contatto e il confronto con studenti di altre scuole, in un clima dinamico e interattivo, il tutto naturalmente condito da un'ottima formazione umanistica e scientifica, che ti permetterà di operare qualsiasi scelta per il tuo futuro in ambito lavorativo e universitario. Che aspetti? See you soon! In calo il numero dei casi stimati di influenza stagionale nella regione Veneto, 62.818 contro i 68.013 della scorsa settimana, per un totale di 405.453 da inizio stagione. L'incidenza resta su valori alti, con un calo più evidente in età pediatrica, stabile l'incidenza per le fasce adulte ed anziane. Soprattutto a tutela di queste ultime, della categoria delle persone fragili, si deve mantenere alta la soglia di attenzione, utilizzando misure di prevenzione di igiene respiratoria. Bisognerà comunque aspettare ancora per rendersi conto di che portata è effettivamente il calo dell'incidenza. La fascia maggiormente colpita resta quella dai 0 ai 4 anni, segue la 5 ai 14 anni, la 15-64 e infine gli over 65. I sintomi dell'influenza sono febbre, brividi, tosse, mal di gola, cefalea, dolori muscolari, astenia, naso chiuso, naso che cola. Il virus influenzale può indebolire temporaneamente il sistema immunitario anche in soggetti giovani e sani e può favorire la comparsa insieme all'influenza anche di infezioni batteriche contemporanee quali bronchiti, otiti, polmoniti e sinusiti. Riapre l'Indiga Sottomarina, pronta per affrontare l'inverno con il servizio bar, il ristorante e poi pizza, snack e gelati a non finire. All'Indiga troverai ad accoglierti l'ampio parcheggio automatizzato dotato anche di colonnine per la ricarica delle auto elettriche. All'Indiga lo staff ti aspetta per servirti al meglio a partire dalle 7. Lo scorso 21 dicembre i carabinieri di Chioggia hanno fermato 3 vongolari a Porto Peschereccio di Scardovari, nel comune di Porto Tolle, appena rientrate dalla pesca, sequestrando un totale di 1.500 kg di vongole ciamelea gallina prive di tracciabilità e rigettate in acqua in quanto ancora vive, in modo da ripristinarne il ciclo vitale. I 3 vongolari sono stati sanzionati con 2.000 euro di multa ciascuno. Il consigliere regionale Andrea Zanoni del Partito Democratico, presidente della Commissione Consiliare Legalità, ha commentato l'operazione rivolgendo ai carabinieri di Chioggia le proprie congratulazioni. Il loro costante lavoro contro la pesca illegale di molluschi, spesso in acque inquinate, è un servizio prezioso a tutela della salute, dell'ambiente e dei pescatori che rispettano le regole. Alla libreria Pegaso a Borgo San Giovanni, Chioggia, il Natale arriva prima. Per tutto il mese di novembre una super promozione su quasi tutti gli articoli presenti in negozio. Passa a prendere i tuoi regali di Natale alla libreria Pegaso. Il problema cinghiali riguarda parchi e le aree urbane, non solo le aree rurali. Nei centri urbani costituiscono un pericolo per i cittadini e per gli automobilisti. L'intervento del governo per il contenimento della specie è un intervento richiesto con forza anche nell'ambito della Conferenza delle Regioni. Questo è stato il commento che la scorsa settimana l'assessore regionale alla caccia e al territorio Cristiano Corazzari ha rilasciato, commentando la possibilità di contenere il numero di ungulati anche nelle aree protette nelle città per motivi di sicurezza stradale. Non si tratta, aggiunge, di un via libera a una caccia indiscriminata, ma di una misura per contenere un grave problema di sicurezza che si lega anche al diffondersi della peste suina. L'approvazione di un piano di controllo regionale si è rivelata una misura insufficiente. Tra l'altro, i danni provocati dai cinghiali equivalgono a circa 400.000 euro annui con circa 200 segnalazioni. Si tratta di un terzo dei danni che vengono verificati dovuti alla fauna selvatica. Allora, siamo alla Camera, Pescheria Camera qua ai saloni e la Camera ha deciso di iniziare il servizio di pulizia del pesce. È assolutamente obbligatorio la prenotazione per la pulizia del pesce. Se qualcuno giustamente vuole prima venire a vedere il pesce, voi sapete qua avete il prezzo, avete la qualità, per la pulizia passa magari pomeriggio o passa più tardi. La prenotazione si chiede almeno il giorno prima
e al numero WhatsApp 334 6698 158. Vi ricordiamo che venire qui in pescheria è comodissimo, c'è un ampio parcheggio, quindi diciamo evitate qualsiasi tipo di stress. Sul New York Times di martedì 27 dicembre c'è un articolo che è veramente incredibile. In pratica un signore in Germania ha acquistato tramite eBay un dispositivo che aveva diciamo una grandezza di una forma di scatola da scarpe, che praticamente in realtà questo dispositivo era una specie di database in cui veniva utilizzato dalle truppe americane in Afghanistan per rilevare i dati biometrici delle persone, quindi l'iride, le impronte digitali, eccetera. E praticamente questo dispositivo era ancora assolutamente funzionante e aveva le impronte digitali, i nomi, le nazionalità, le fotografie, le impronte digitali e le scansioni dell'iride di 2632 persone. Praticamente era una reliquia, diciamo, del Pentagono, che era stato costruito dopo gli attacchi dell'11 settembre 2001. Sempre nell'articolo dicono che non è chiaro come esattamente questo dispositivo sia finito dai campi di battaglia in Asia addirittura a un sito di Asti Online, ma intanto comunque questo è successo ed è per fortuna il signore che ha acquistato questo dispositivo tramite eBay non ha messo le informazioni online in pratica e ha permesso appunto al giornalista del New York Times, che è appunto il corrispondente in Germania, di vedere i dati di queste persone insieme a lui. Hanno anche informato il Dipartimento della Difesa americano, che ha risposto con una nota in cui diceva che il Dipartimento richiede che tutti i dispositivi che si ritiene contengono informazioni di identificazione personale vengano restituiti per ulteriore analisi. Anno nuovo, agenda nuova. Vieni a scegliere la tua agenda o il tuo calendario per il 2023 alla Cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni a Chioggia. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, mercoledì 28 dicembre, è la farmacia Al Lido in Viale Padova Sottomarina. Vi ringrazio, vi saluto e se volete ci vediamo in negozio alla Cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni. Ciao a tutti!